Tu, piccolo ladro, dove hai nascosto Marinetta? L'ho dimenticato! Sta molto attenta o finirei in castigo! Occupatevi di questi due cattivi! Che cosa fa un ladruncolo quando si sente minacciato? Si arrampica! Non devi raggiungere la Torre Eiffel! Perché no? Perché ho nascosto lì la nipote? Aspetta, no! Dove sei, Marinetta? Befana, una sorpresa speciale per te! Puoi darmi un passaggio? Tua nipote non è qui! Lascia che ti porti da me! Gli animali non sono ammessi a bordo! Sei proprio una coccinella piccola e carina! Saresti una fata perfetta! Grazie, ma... No, grazie! Non si rifiutano i regali, piccola peste maleducata! Voi occupatevi del micio, mie fate, mentre io punisco questa mocciosa poa! Zevole guardano i regali non lasciatevi Ah! Ah! Ah... Ah! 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 Chanoir! Ho visto Befana schivare le sue caramelle Neanche lei può toccarle La scatola! La tuba deve essere lì! Ma certo! Lucky Charm! Non sapevo suonassi la tuba Non la suono, ma sembra che dovrò imparare Siete stati molto disobbedienti E quindi dovrò portarvi via i vostri giocattoli Ok, hai vinto Befana Ho mentito, mi dispiace Sappi che tua nipote è qui Non è mai tardi per dire la verità No, io non ti credo Ti porterò da lei Tenete d'occhio la coccinella Scusate ragazzi, devo mettervi in punizione Che cosa significa? Non la vedo Sono un bugiardo compulsivo Ecco dove sei Bel tentativo, Marinetta Ma non fuggirà così facilmente Non preoccuparti, Chat Noir Marinetta è al sicuro Ti sto aspettando, Marinetta Che cosa? Chat Noir, l'idran camp incendio Con piacere Cataclisma! Cataclisma! Miraculous, le storie di Ladybug e Chat Noir A Disney Channel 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 A Disney Channel